SPERANZA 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 DIRE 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 DI SPESSORE DI SPESSORE DI SPESSORE DI SPESSORE DI SPESSORE TEMPO METEOROLOGICO TEMPO METEOROLOGICO TEMPO METEOROLOGICO TEMPO METEOROLOGICO Uso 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 CRAVATTA TRASPORTARE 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 CONIGLILE CONIGLIO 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 Danza. Leone. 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 Speranza. Speranza. Dire. Dispessore. Dispessore. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Uso. Uso. Cravatta. Cravatta. Trasportare. Trasportare. Coniglio. Coniglio. Danza. Danza. Leone. Leone. Su. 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 Autunno. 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 Manzo. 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 Ascolta. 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 Gli sport. Gli sport. Gli sport. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Blu. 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 Imparare. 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 Pepe. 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 Righello. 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 Su. Su. Autunno. Autunno. Manzo. Manzo. Ascolta. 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 Gli sport. Gli sport. Dietro a. Dietro a. Blu. Blu. Imparare. Imparare. Pepe. Pepe. Piace. Righello. Piase. Piace. Piase. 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 Capire. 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 Abiti. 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 Conoscere. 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 Orecchio. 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 Mucca. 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 Tirare. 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 Costoso. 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 Verdura. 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 Ancora. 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 Piace. Piace. Capire Capire Abiti Abiti Conoscere Conoscere Orecchio Orecchio Mucca Mucca Tirare Tirare Costoso Costoso Verdura Verdura Ancora Ancora Porta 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 Amore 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 Dito del piede Dito del piede Dormire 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 Friggere Friggere Arrabbiato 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 Catturare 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 Cappello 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 cantare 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 invitare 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 porta porta amore amore dito del piede dito del piede dormire dormire friggere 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 arrabbiato arrabbiato catturare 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 cappello cappello cantare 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 invitare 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 giovane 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 aiuto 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 dare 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 pollice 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 risposta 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 a a a a inviare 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 ottenere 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 giovane giovane piccolo piccolo aiuto aiuto in giro in giro dare dare pollice pollice risposta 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 a a a inviare inviare ottenere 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 sedia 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 volare volare freddo freddo sensazione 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 pranzo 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 pulito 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 Gomma per cancellare Scarpe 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 Sedia Sedia Volare Freddo Sensazione Pranzo Pranzo Pulito Pulito Saltare Saltare Spiacente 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Scarpe Scarpe Vedere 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 Calzini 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 Dopo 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 Vecchio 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 piatto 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 naso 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 mucca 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 viola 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 vedere vedere calzini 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 berretto berretto dopo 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 tigre tigre vecchio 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 piatto piatto naso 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 bocca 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 viola viola assetato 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 conservare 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 BICICLETTA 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 GINOCCHIO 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 PARTIRE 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 SOPRA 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 Spingere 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 Bellissimo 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 Correre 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 Provare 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 Assetato Assetato Conservare Conservare Bicicletta Bicicletta Ginocchio Ginocchio Partire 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 Sopra Sopra Spingere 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 Correre Correre Provare Provare Sognare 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 Brutto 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 Notare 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 Pagare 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 aula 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 giacca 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 viso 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 dado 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 grigio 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 sognare sognare a buon mercato a buon mercato brutto brutto notare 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 pagare pagare aula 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 giacca giacca viso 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 acing origin a buon mercato ma a buon regal Panna volo Maiale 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 Medico Infermiera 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 Madre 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 Morire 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 Modificare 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 Affamato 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 Fiore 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 Pallavolo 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 Maiale Maiale Medico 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 Infermiera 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 Madre Madre Morire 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 Fermare Fermare Modificare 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 Affamato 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 Dipingere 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 Mano Mano. Arretrato. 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 Colla. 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 Fare. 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 Arrivo. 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 Lento. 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 Incontrare. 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 Indietro. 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 Aspro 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 Dipingere Dipingere Mano Arretrato Arretrato Colla Fare Fare Arrivo Arrivo Lento Lento Incontrare Incontrare Indietro Indietro Aspro Aspro Pantaloni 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 Volpe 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 Presto Presto Raccontare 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 Camminare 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 Stomaco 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 rompere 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 scrivania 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 pantaloni pantaloni volpe volpe presto presto raccontare raccontare camminare camminare passaggio passaggio stomaco stomaco sia sia rompere rompere scrivania scrivania fornitura scolastica Fornitura scolastica Nuvoloso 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 Contare Latte Latte Dente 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 Mangiare Mangiare Corpo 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 Famiglia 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 Camicia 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 Bagnato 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 Fornitura scolastica Fornitura scolastica Nuvoloso Nuvoloso Contare Contare Latte Latte Dente Dente Mangiare Mangiare Corpo Corpo Famiglia Famiglia Camicia Camicia Bagnato Bagnato Sfinire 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 Cucciolo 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 Coltello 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 Giù giù male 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 grazie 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 veloce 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 cucina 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 cucciolo cucciolo coltello coltello giù giù male bene ranking a mentale il l'uomo e l'uomo e Cucina, Hanatra, Hanatra, Verde, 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 Dentista, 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 Riposo, Riposo, Riposo. Adesso, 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 Crescere, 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 Serpente, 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 Rana, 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 Raccogliere, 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Capra Capra Verde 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 Dentista Dentista Riposo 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 Adesso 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 Crescere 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 Serpente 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 Rana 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 Raccogliere Raccogliere Prima colazione Prima colazione Capra Capra Gomito Gomito Genitori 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 Sandwich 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 Bisogno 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 Chiamata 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 Molto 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 Venire Venire Toccare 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 Cane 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 Genitori sandwich Bisogno Chiamata Molto Venire toccare toccare cane cane giallo giallo stivali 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 pollo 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 borsa pensare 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 sporco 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 pane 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 inizio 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 amico parimento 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 Difficile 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 Stivali Stivali Pollo Borsa Borsa Pensare Pensare Sporco Sporco Pane Pane Inizio Inizio Amico Amico Parimento Parimento Difficile Difficile Forchetta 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 Cibo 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 Occhio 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 Libro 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 Nipote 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 Disegnare Amaro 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 Grido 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 Forbici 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 Forchetta Forchetta Cibo Cibo Occhio Occhio Libro Libro Nipote Nipote Giocare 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 Disegnare Disegnare Amaro Amaro Grido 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 Forbici Forbici Contento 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 Cucinare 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 destra figlie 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 ricco ricco mettere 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 di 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 sicuro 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 caramella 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 collo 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 contento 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 cucinare cucinare destra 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 figlie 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 ricco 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 mettere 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 di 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 sicuro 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 caramella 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 collo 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 uovo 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 marrone marrone appena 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 errendere arrendere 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 ridere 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 volere figlio figlio dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata lungo lungo astuccio astuccio uovo marrone marrone appena appena rendere ridere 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 volere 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 figlio figlio dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata lungo lungo astuccio astuccio elefante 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 forte leggere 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 riempire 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 sorriso-sorridere SORRISO, SORRIDERE INFORNARE PRENDERE GUIDARE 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 PADRE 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 TENERE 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 ELEFANTE ELEFANTE FORTE FORTE LEGGERE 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 RIEMPIRE RIEMPIRE SORRISO SORRISO SORRIDERE SORRISO SORRIDERE INFORNARE INFORNARE PENDERE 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 GUIDARE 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 Padre Padre Tenere Tenere Bene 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 Dove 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 Corto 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 Sio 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 Avere Avere Piede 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 bollire patata patata povero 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 bene bene dove dove corto corto zio zio avere avere basso basso piede piede bollire bollire patata patata povero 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 guarda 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 rosso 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 posta posta sentire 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 ventoso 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 mostrare lode tutti e due acqua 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 gesso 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 guarda guarda rosso rosso posta posta sentire sentire ventoso ventoso mostrare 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 lode lode tutti e due tutti e due tutti e due acqua acqua gesso gesso orologio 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 gonne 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 Trova. Grande. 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 Spalla. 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 Parlare. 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 Bella. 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 Odiare. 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 Aperto. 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 Alto. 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 Orologio. Orologio. Donna. Donna. Trova. Trova. Grande. Grande. Ande, spalla, spalla, parlare, parlare, bella, bella, odiare. Odiare, aperto, aperto, alto, alto, prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Presto. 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 Topo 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 Asciutto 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 Matita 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 Visita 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 Spazzola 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 Magro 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Presto Presto Prendere in prestito Quando Sedersi Sedersi Topo Topo Asciutto Asciutto Matita Matita Visita Visita Spazzola Magro Magro Lavoro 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 Poliziotto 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 Prendigare preoccupazione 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 Senren hometown Nero, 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 mossa, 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 mossa. Indossare, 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 stare in piedi, stare in piedi, stare in piedi, stare in piedi, dolce, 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 facile, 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 solo, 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 lavoro, lavoro, poliziotto, poliziotto, nero, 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 mossa, mossa, indossare, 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 stare in piedi, stare in piedi, dolce, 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 facile, facile, solo, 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 nel, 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 aspettare, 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 aspettare. restare restare maiale maiale studia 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 gatto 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 salato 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 malato malato attraverso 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 nel nel aspettare aspettare nonno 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 restare restare maiale maiale studia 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 malato malato attraverso attraverso insegnare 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 pieno pieno piano piano triste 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 può essere può essere può essere può essere può essere può essere dito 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 Formica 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 Impostato Impostato Interruttore Simpatico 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 Nonna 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 Insegnare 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 Può essere Dito Dito Formica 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 Impostato impostato interruttore interruttore simpatico simpatico nonna nonna il petto il petto il petto il petto tritare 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 debole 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 zucchero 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 taglio lezione vivere vivere il giro il giro il giro braccio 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 squillare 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 il petto il petto tritare tritare vebole vebole zucchero zucchero taglio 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 lezione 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 squillare gamba gamba piangere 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 orso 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 acquistare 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 soffio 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 vicino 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 perdere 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 pompiere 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 calcio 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 godere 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 gamba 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 piangere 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 orso orso eccle acquistare acquistare Soffio Soffio Vicino Vicino Perdere Perdere Pompiere Pompiere Calcio Calcio Godere Godere Cena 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 Terquino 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 Delfino Vendere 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 Riso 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 Caldo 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 Lieto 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 Uccidere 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 Insegnante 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 Chiedere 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 Cena Cena Taquino Delfino Delfino Vendere Vendere Riso Riso Caldo Caldo Lieto Lieto Uccidere Uccidere Insegnante Insegnante Chiedere Chiedere Scrivi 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 Cavallo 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 Pesce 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 Seguire Lavaggio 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 Turno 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 Alluno Turno Turno All'uno. Bere. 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 Scusa. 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 Scrivi. Scrivi. Marmellata. Marmellata. Cavallo. Cavallo. Pesce. Pesce. Seguire. Seguire. Lavaggio. Lavaggio. Turno. Turno. All'uno. All'uno. Bere. Bere. Scusa. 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 Scusa.